Ma, Blocus, ascoltami! Silenzio! Tu sei degradato! Sarai solo un legionario! Meno di un legionario! E ti è andata bene! Arroga! Ah, io dovevo essere promosso di grado, eh! Opzione! Arresta questo impostore! Non prendo ordini da un legionario Anzi, da molto meno di un legionario Da oggi pulirai il campo da solo E rispondi bene a un tuo superiore Hai capito, sì o no? Brutto pallone gonfiato! Forza, forza, fuori! Non voglio scivili all'interno del campo Capito? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Sì, sì, sì. Envika! Sous-titrage ST' 501 Envika! ... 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